Ciao a tutti ragazzi, io sono Massacratore24 e siamo qui con un nuovo video su GTA 5 Online di nuovo con il mio amico Devastator, saluta! Ciao! Siamo qui con la Panto, mentre piove è un'impresa impossibile, stiamo per andare allo strip club Vai, dai! Lui credo ci sappia giocare perché c'è la casa, non si fanno queste cose eh? Perché io vi ho lasciato completamente il joystick Non possiamo fare balletti privati? Sì, vabbè, gliel'ho regalato E non possiamo fare i balletti perché non abbiamo soldi Leviamo le armi, semmai dopo facciamo un po' di casino anche se abbiamo la Panto Leva le armi, capisci a lui? Subito, entra! È un museo questo, entra! Non le mettere! Mentre lasci, ucciti la guardia e poi cascone Ciao! Sì, ti brude? Sì, pure a me Aspettate Il mio amico sta facendo una foto Ma perché devo godere se già ho una visuale stupenda? Troppo forze Allora Eh, allora Usciamo dallo strip club e andiamo ad uccidere Vai Non lo cercare perché sennò poi Praticamente con il copyright mi fanno copyright Per le canzoni Vai, esci Andiamo a fare Lui che guarda Quello mi sa che non ti vuoleva molto bene Vai, metti la pistola Il fucile Fucile Da fuori e poi entri col fucile E poi scappi con la Panto Vai Uccidi subito questo Metti il fucile Quella pompa così, guarda Aspetta La posso uccidere un attimo io? Sì, è proprio te Lo faccio io allora il casino Ma che vuoi? Morto Io che ho fatto? Speriamo al banco, morto Morto Mamma mia Sta portato, sta portato Ma perché dovrei scappare? Mi sapevo Ma non mi sapevo Che bel devasto totale Quello è scappato Fortunato Aspettate che andiamo di nuovo Nella Panto Proviamo a entrare dentro Proviamo a entrare No, non ce la fa No, non ce la fa Metti il telefono Vai su rubrica Oh, rubrica Sta su devastare No, ecco Rubrica Fai così Cavoli La posso semina io? Sì Ti dispiace No Vai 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 Vi semino con la Panto Non è una macchina buona Perché sulla pioggia Io mi ce la sono buttata Una volta Guarda come l'hai fatta a rientrare Ma non Questo video No, è quando A casa Mi ci so Capare Non ha rotto una ringhiera No La delusione totale Guidare la Panto Con la pioggia Se le semino Voglio un botto di scritti Raga Oh Oh Girati Seminato Vai Guida tu Adesso Voglio vedere Come risali Devastator Devastator Oppure un paio di mani Per guidare bene Ehm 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 Vai Io posso cambiare la macchina Ehm Vai al garage No Il garage Ehm Eccolo Eccolo E' quello verde Oh Sta fermo Ogni volta Così deve fare No Vabbè Eccolo Ha capito finalmente Che può fare anche Non l'ha capito Ecco L'ha capito Vai Prenditi la entity O che ti prendi La cosa La cosa La zentor Ti fai un giro E poi Stoppiamo il video Ce la farà la zentor Con la pioggia Io credo di sì Se ci ha tenuta la zentor Se ha tenuto questa Se tieni un po' questa Se non esplode prima di arrivare Forse ci arriviamo Leva la radio Che a me Nell'auricolare Tieni premuto Io pure levo la radio No ma io perché ho le cuffie Perché quando c'è Davvero? Pare che ha due Al posto delle marmite Ha due occhi Sì Sì Attenti Vi stiamo spiando Ma non frena Non frena più Veramente Però Frena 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 Benissimo Pensate Vaste Che tutte le auto Che avevo Che ho adesso Prima non ce le avevo Avevo auto comuni Tipo questo Poi un mio amico Un mio amico mi ha detto Oh Massacrato Cambia auto Allora ho iniziato a fare Big money Tanti big money E ho E ho E ho Sono riuscito a Sono riuscito a Fare tanti big money Allora non abbiamo più tempo Perché dobbiamo andare E dobbiamo Stoppare il video Quindi intanto prova a uscire un attimo Quello di intorno Vuoi la prendere Vuoi la prendere Sì sì Spiegati Allora Allora Vai Esci Vai Allora Usciamo un attimo Zitto un attimo Usciamo un attimo E andiamo Via Ecco La guidata Ha una tenuta Pazzesca Questa Vero Deva Si prova a fare tutto dritto No ma fa perché Lo liscia Però prendere l'ultimo Vabbè da Massacratore Da Massacratore 24 E Devastator È tutto Saluta Un attimo Saluta Ciao Bella a tutti E Ci vediamo al prossimo video Lasciate un bel like Iscrivetevi E commentate Bella raga E seguitemi su Instagram Con il nome di Massacratore 24 Bella raga